Esatto E' spostato E' stato l'invito Te l'ho detto Scusami sicurezza Eh gli stavo dando una mano Non vuoi una mano No Che cavolo Non avete mai Non avete mai gareggiato Con spampi voi Ma proprio Ma grazie a Dio Che se la bindella era qua Intanto che tu passavi ti faceva così Andava bene? Hai visto dove sei salito o no? A zero Adesso gli facciamo la riga Adesso vai lì E' come i bimbi A mano a mano che crescono Gli facciamo le righe Hai misurato Che ho le prove Che non mi servono gli avvocati Ce l'ha lui il metro Ce l'ha lui il metro Vedra me Vedra me C'è l'azione ufficiale E' tutto un crash Muto Basta Grazie Andre Figurati Andre è stato bellissimo Sei convinto Proprio Settimana scorsa era io Quello che lo facciamo meglio Sto stazio Settimana scorsa l'ha fatto benissimo Con un filo d'acceleratore Un filo sol Che era un filo Sì, lui Andiamo Era la moto nuova Ah, vedrai Qui c'è la frizzeria Dio Scorsi Ficcino Quello c'è Tu non mi hai visto che non faceva l'unica a terra, ho sentito il dietro, il farlo così se vuoi farlo da vicino, se no non lo fai. E se non esagera neanche, lui figa, è il passo carrabile. Ma ti scivola perché ti scivola in giù la ruota. Eh sì, ma magari sali qua, se cago in quel mano per la difesa, ma... Molto! Ci do neanche io quel coso lì? E' come un'altra cosa, più continui a leccare, più continueresti a leccare. Ma sì, ai leoni, ma puoi dirgli quello ed altro. Il trial è la mia seconda passione. Oh, bravo! Dici che hai salito col freno tirato? E se non hai girato la ruota, scrivi su me! Quando asciugano, faccio la piazza. Ecco! Se non c'è posto dove mettere i piedi se ti gira, eh! Non serve! Ciò che è bagnato sotto è... Magari il fuori serve! C'è un po' di super vento, se no di mollare giù la moto... Eh sì, eh! Gli arriva là al pole! Dai, l'unio di prossimo porta la moto, lo serve! Il Benelli! Sai che lui c'ha il Benelli, eh! Sì! Guarda il piatto! Guarda il piatto!